La madre 1930 e il cuore quando ad un ultimo battito avrà fatto cadere il muro d'ombra per condurmi madre sino al signore come una volta mi darai la mano in ginocchio decisa sarai una stato davanti all'eterno come già ti vedeva quando eri ancora in vita alzerai tremante le vecchie braccia come quando ospirasti dicendo mio dio eccomi e solo quando mi avrà perdonato ti verrà desiderio di guardarmi ricorderai d'avermi atteso tanto e avrai negli occhi un rapido sospiro